mero consacrata a dio dalla prima età perché la luce dell'altissimo mi aveva illuminato la causa del male del mondo e avevo voluto per quanto era in mio potere cancellare da me la traccia di Satana io non sapevo di essere senza macchia non potevo pensare d'esserlo il solo pensarlo sarebbe stata presunzione superbia perché nata da umani genitori non m'era lecito pensare che proprio io ero l'eletta ad esserla senza macchia lo spirito di dio mi aveva istruita sul dolore del padre davanti alla corruzione di eva che aveva voluto avvilire sé creatura di grazia ad un livello di creatura inferiore era in me l'intenzione di addolcire quel dolore del padre riportando la mia carne alla purezza angelica col serbarmi inviolata da pensieri desideri e contatti umani solo per lui il mio palpito d'amore solo a lui il mio essere va bene